Un'altra occasione Ho strappato pagine e ridotto il dolore. Ho boicottato gli ardui sentieri del cuore. Col pensiero ho ridimensionato l'ardore. Alla fiamma avevo dato troppo valore. Di dimenticare ho avuto il coraggio. Anche se della tua ombra ero ostaggio, ora ho qualcosa che mi dà conforto e vantaggio. Credo che l'odore di primavera ci sia sempre. Anche se non è maggio. Ora ho qualcosa su cui voglio sperare. Devo viverla senza starci tanto a pensare. Questa nuova vita che Dio mi ha fatto trovare. Un'altra occasione che questi bei pensieri mi fa ricamare. Ora so cosa desidero amare. Ora so per cosa credere e lottare. Questi attimi di eterno non devo sperperare. Aria fresca alla mia anima do da masticare. La poesia è per me sostanza impreziosita dall'incredulità degli eventi della vita, allo stesso tempo così breve, così infinita. Evento passato è l'incidente. Solo un brutto ricordo che nella mia mente un lieve pensiero mi accompagna nel presente. Dio mi protegge. Non è mai assente.